Ciao a tutti e benvenuti alle Canarie, dove KTM ci ha invitato a provare la nuova 790 Duke, un modello importantissimo per la casa di Matti Goffen che vede il debutto del nuovo motore LC8C. 2 cilindri, 4 valvole per cilindro, compatto, e adesso vi facciamo vedere, vi spieghiamo perché. Venite con noi. Iniziamo a farvela vedere la Duke 790. Ha debuttato come prototipo un anno fa ad EICMA, bellissima, compattissima e sostanzialmente irrealizzabile, perché una moto così snella, così leggera e così essenziale sostanzialmente era una maquette, mancava di diverse componenti, ed ecco perché, ve lo anticipiamo subito, il codino non ha le stesse linee a cui eravamo abituati dopo aver visto il primo prototipo. Sotto la sella infatti troviamo la batteria, l'elettronica, il kit di primo soccorso, insomma tutte quelle cose, assieme anche all'airbox che si vede spuntare nella triangolatura sotto la sella, che sono necessarie per far funzionare una moto nel mondo reale. Veniamo al protagonista dello spettacolo, ovvero il motore, il 799 cm3 per l'esattezza, da 105 cavalli e 79 Nm di coppia. Compattissimo, pensate che è appena più grande del monocilindrico del 690 Duke e decisamente più compatto di tutti i motori bicilindrici della concorrenza. Un motore che è dotato di un pacchetto elettronico allo stato dell'arte, è assolutamente fuori standard per una moto di questa categoria. Sostanzialmente si tratta di tutto quello che c'è sulla 1290 in versione leggermente ridotta per l'uso su questo modello, su questa Duke. Quindi troviamo controllo di trazione, ben 4 riding mode, di cui uno il race, il tracker completamente programmabile, anti-impennata, ABS cornering, launch control, controllo di trazione dicevamo regolabile su 9 mappature nella modalità track che è di serie, e quindi insomma una gestione che è, come ottima tradizione KTM, sì uno strumento di sicurezza ma anche uno strumento di divertimento. Qui c'è anche il cruscotto TFT che KTM aveva fatto debuttare sulla 690 Duke e il solito blocchetto comandi a cui sono abituati i possessori delle moto di Matti Goffen. Quindi troviamo la possibilità di selezionare uno dei 4 riding mode, di accedere naturalmente a tutte le informazioni parziali del cruscotto e la possibilità di configurarsi la moto come meglio si preferisce. Un manubrio davvero molto bello, a sezione conica, regolabile su 4 posizioni grazie alla intelligentissima realizzazione delle piastre superiori di sterzo, che permette diverse combinazioni del manubrio, di montaggio dei riser sul manubrio, che quindi consentono diverse posizioni. Il faro a LED, che è quello che ormai siamo abituati a vedere sulle KTM da un paio d'anni a questa parte, qui nella versione Duke rovesciato rispetto a quello che troviamo sulle Adventure. E passiamo a questo punto alla ciclistica. La ciclistica è un'altra piccola rivoluzione in casa KTM, perché se da una parte c'è un telaio a traliccio che è una costante in casa austriaca, qui abbiamo il motore utilizzato come elemento stressato, soluzione che contribuisce a una leggerezza generale che non ha paragoni. Parliamo di una moto che pesa 169 kg a secco, pensate, e quindi una razionalizzazione estrema di tutte le componenti. Vediamo un motore diviso orizzontalmente con cilindri senza camicia, bilancieri a dito, diverse altre soluzioni, un albero monolitico cortissimo, una frizione antisaltellamento servo assistita e un telaietto posteriore che non riusciamo a farvi vedere smontato, ma che contribuisce sostanzialmente alla qualità di guida, perché è realizzato, diciamo così, per triangoli, quindi in maniera da conferire una rigidità veramente elevata a tutto il complesso, secondo gli stessi canoni del traliccio, che appunto si basa normalmente su forme a triangolo. Il forcellone fuso con nervature di irrigidimento, lunghissimo, perché se guardate la moto nel suo complesso vi rendete conto di quanto sia lungo, relativamente parlando, il forcellone. È una moto estremamente compatta. Una piccola chicca: il codino, qua vedete il portatarga con il faro posteriore, a LED anche lui, è smontabile, a parte un bellissimo optional rizoma che dà un codino molto più compatto, molto più corto e decisamente più bello. Qualora vogliate utilizzare la 790 in pista potete staccare completamente il portatarga e vi potete immaginare quanto diventi piccola e aggressiva la moto. Comparto sospensioni, troviamo sospensioni realizzate specificamente da VP
per questa Duke 790. Forcella steli rovesciati da 43 mm con funzioni idrauliche separate, compressione ed estensione sui due steli, non regolabile dicevamo, ma con molle progressive che dovrebbero garantire una funzionalità eccellente in ogni condizione, e al posteriore un monoammortizzatore montato come tradizione di KTM senza leveraggi, quindi con una tecnologia, quel PDS che aveva debuttato sulle moto da cross e da enduro della casa di Matti Goffen, regolabile nel solo precarico nel caso vogliate portare il passeggero. Noterete che la mia moto in questo momento è priva delle staffe per il passeggero, ma vi assicuriamo, se volete portare la zavorrina sono disponibili. Anche in questo caso mono non regolabile, ma con molla e idraulica progressive. Lucis in fondo vi citiamo anche il quick shifter, che non è immediatamente evidente perché, come potete vedere, la stina di rinvio è priva della cella di carico, che è stata spostata qua più compatta, più interna al motore. Comparto freni, abbiamo delle pinze marcate KTM radiali, naturalmente, che una pinza a pistoncino singolo a retrotreno, sempre KTM, cerchi in lega naturalmente, e esordio per il primo equipaggiamento dei pneumatici Maxxis Super Max ST, gomme Sport Touring, che, ci dicono i ragazzi di KTM, sono comunque dotate di un grip veramente elevato. A questo punto non ci resta che salire in sella, portarvi con noi naturalmente e farvi vedere come va la Duke 790 sulle strade di Gran Canaria. Eccoci in sella, una bella posizione con il manubrio molto vicino al pilota, almeno nella configurazione di serie, ricordiamo è regolabile su 4 posizioni, e le pedane molto arretrate che all'inizio fanno un pochino stranire perché la sella porta a sedersi piuttosto avanti e ci si ritrova in una posizione molto aggressiva. La sella è bella sostenuta, però ha tanto spazio per arretrare e per guidare meno sull'avantreno, se non piace. Si può sedere e accoglie bene i piloti più o meno di tutte le stature. Chi è corto di gamba, come me, quindi 1,70, 1,71, ma ci si trova bene anche se si è molto più alti. Quello che colpisce è il motore, bellissimo, con pochissimo volano, è molto rapido a prendere giri e altrettanto rapido a perdere, quindi un motore abbastanza nervoso, che però non vibra assolutamente, grazie ai 2 contralberi di cui ci ha parlato KTM. In basso strappetta un pochino, però ha un ottimo allungo, ha una bella schiena e a ogni apertura del gas risponde brillante e divertente. Il rumore è fantastico, sembra quello di un bicilindrico a V, un bel ruggito culturale, sottocorposo, viscerale. Sentite che rumore. Allora veniamo ai riding mode. Messo in street il motore è fantastico perché è pulito sotto, gira bene, molto morbido alla prima apertura, non c'è assolutamente traccia di on-off. L'unica cosa è che poi dopo, quando si va in alto, l'elettronica, la mappatura del ride by wire apre tutte le farfalle, quindi si ha una certa castagna verso i 5-6 mila, però alla fine è una cosa che diverte, che fa da tanto gusto nella guida. La mappatura sport è molto brusca, molto diretta e diventa efficace quando la strada comincia a essere un pochino più aperta. Sul misto stretto diventa difficile, un po' penalizzante, mentre quando la strada si allarga, si può guidare un po' di percorrenza e c'è il rettilineo per potersi divertire, è molto gratificante, bella ignorante come si merita una moto di questo tipo. La track ha una mappatura, una risposta dell'acceleratore più che proporzionale, cioè la sport ha 1-1, tanto gli chiedete, tanto vi dà il motore. La track risponde con qualcosa di più di quello che gli chiedete, quindi i ragazzi di KTM ci hanno raccomandato di usarla soltanto con gomme molto sportive e magari in pista. Il cambio è un pochino ruvido quando lo si usa ai bassi regimi, però bisogna dire che le nostre moto sono naturalmente tutte nuovissime e si devono un pochino slegare. In alto invece la risposta è perfetta, è preciso, veloce e sparisce quella ruvidità, quella scattosità che si ha in basso. E già che ci siamo, il quick shifter è eccellente, basta toccarlo, è positivo, preciso, si ha sempre la percezione della cambiata e le marce entrano come fucilate sia in innesto che in scalata.
e poi soprattutto si può usare anche ai bassi regimi, non c'è bisogno di tirare tanto alto il motore. KTM ha messo a punto l'elettronica in maniera tale che anche sotto i 5-6 mila si riesca a usare con naturalmente un po' di cautela. Capitolo elettronica, allora il controllo di trazione si percepisce come azione quando si spinge un pochino, però non disturba assolutamente, lo si sente ma entra in funzione quando deve entrare. L'antiimpennata funziona bene sicuramente e soprattutto vi lascia un pochino di libertà, cioè anche nel riding mode come lo sport dove in teoria entra in funzione, insomma nei rapporti bassi qualche alzata d'avantreno si percepisce. In track si può togliere naturalmente il controllo antipennata e si può abbassare e comandare il controllo di trazione. Tenete presente che grosso modo il riding mode rain corrisponde a un controllo di trazione più o meno a livello 9, in street si scende a 8, in sport a 7 e sotto si può cambiare l'impostazione del controllo di trazione con un pulsante alto e basso fino a livello 1 a disattivato. Sotto il 3 KTM si raccomanda di andare a cercare queste tarature soltanto con gomme in mescola e in pista, perché insomma lascia veramente tantissima libertà all'acceleratore. La ciclistica è quella che chiunque si aspetta da una KTM. La ciclistica è agilissima, è precisa come un bisturi ed è veramente un fulmine, cambi di direzione. Basta pensare, guardare dove si vuole andare e la 790 reagisce. È precisa e anche abbastanza stabile, basta non attaccarsi assolutamente al manubrio. Cioè, che succede? La 790 è dotata di ammortizzatore di sterzo ben nascosto sotto la piastra, che c'è ma non si sente sinceramente nella guida perché appunto è agilissima e non si sente mai quella pesantezza di sterzo che di solito è legata alle moto con l'ammortizzatore di sterzo. Quando serve smorza le sbacchettate in un attimo. Restando in tema di molle, diciamo così, le sospensioni sono ottime come taratura se si tira, se le si caricano bene, se si lavora bene in frenata e in apertura e se anche in percorrenza si ha quel ritmo che le fa lavorare sulla parte di progressione un pochino più dura, se no soprattutto alle andature un po' più lente, se non siamo più decisi nella guida, appaiono un pochino scordinate, sembra un pochino morbida davanti e un pochino rigida dietro perché ricordiamo manca il leveraggio progressivo. Naturalmente sono sospensioni un pochino economiche, quindi naturalmente la scorrevolezza comunque è buona, però naturalmente la taratura è una cosa compromesso. I freni, l'impianto Kotaquan sono buoni, il feeling al comando alla leva è un po' più spugnoso se vogliamo, però fa bene il suo lavoro, è progressivo, modulabile e tutto quanto. Ecco, non c'è quel comando, quella leva bella affilata come siamo abituati su qualcuna delle concorrenti. L'ABS è bello, funziona, non è mai intrusivo, anche in modalità corner si entra dentro la curva con una bella azione. E le gomme, le Maxxis sono una piacevole sorpresa perché alla fine sono gomme sport touring ma si sono comportate piuttosto bene. Certo, no? La 790 è una moto che probabilmente si meriterebbe, chiamerebbe delle gomme un pochino più grippose, più aderenti, più sportive. Però alla fine, pur essendo sport touring, qui si sono comportate molto bene, però c'è da dire che come potete vedere su queste strade perfette quasi tutte le gomme vanno bene, quindi magari ci riserviamo di darvi un parere su asfalti, sui nostri asfalti, quelli più disastati. Parlando delle finiture, allora vabbè, lo scotto è molto bello, lo vedete anche voi, le plastiche sono belle brillanti e comunque la 790 è una moto ben fatta. C'è qualche piccola caduta di tono, c'è qualche dettaglio che al tatto molto da vicino appare un po' economico, se si toccano le plastiche magari nelle parti nascoste si notano delle lavorazioni con qualche bava, qualche irregolarità, ma d'altra parte stiamo parlando di una moto che costa 2.550 euro, quindi relativamente economica per il livello tecnologico che offre, anzi. Già che ci siamo, vi diciamo che arriva nei concessionari ai primi di aprile e a chi piacerà? Ma piacerà a chi probabilmente in questo momento punta a una Yamaha MT-09, a una BMW F800, però dateci retta, è tutto un altro animale, è una moto abbastanza diversa, divertentissima, eccitante, precisa, affilata e efficace nella guida sportiva come una vera KTM.
a noi è piaciuta moltissimo e non vediamo l'ora magari di provarla di nuovo a confronto con qualche concorrente. Per noi è assolutamente eccellente. Quindi brava KTM e a tutti quanti, arrivederci alla prossima prova. Ciao!